vissuta tra il 1498 e il 1546. Questa grande mistica indiana e poetessa, Mirabai, era profondamente devota di Krishna. Ella fu autrice di numerosissimi componimenti poetici e musicali, denominati Pada. La sua vita è avvolta nella leggenda. Sappiamo poche cose, ma la cosa principale della sua esistenza è la Bhakti. Pur essendosi sposata, ella considerava la propria anima eterna sposa di Krishna, l'amante divino, l'aspetto dell'assoluto come amante di tutte le anime. E tutta la sua vita è sempre stata contraddistinta da questa profondissima devozione, da questa estasi che Mirabai provava ogni volta che poteva adorare o vedere una statua di Krishna. Ci fu persino un incontro con il mistico Chaitanya, il quale, essendo un sannyasi, non poteva incontrare le donne, ma la poetessa mistica Mirabai ricordò al grande Avatara che tutte le anime sono donne e femminili di fronte all'unico maschio, l'unico maschile che è Krishna stesso. Mirabai, pur di non causare questo suicidio dei Brahmana, che erano pronti a digiunare fino alla morte per farla tornare nel regno dal quale lei proveniva, lei per evitare questo decise di entrare nel tempio e si fuse completamente, o quantomeno diventò una cosa sola con la statua, con la murti di Krishna che si trovava nel tempio stesso. Ecco alcuni dei versi meravigliosi che Mirabai ci ha lasciato come patrimonio della mistica universale. La sua poesia è paragonabile a quella dei più grandi mistici e poeti di tutti i tempi, come Rumi nella tradizione Sufi o come San Giovanni della Croce per quanto riguarda la mistica cristiana. L'intero universo non è nulla se non esiste il nome di Hari. Ho parlato con te, Dio scuro che solleva il monte. Ho parlato di questo amore antico, nascita dopo nascita. Permettimi di offrire in sacrificio me stessa, o amato, al tuo luminoso volto. Vieni qui, nel giardino, signore dalla pelle scura. Le donne intonano i canti nuziali. I miei occhi hanno preparato un altare di perle ed eccoti il mio sacrificio. Il corpo e l'anima di Mira, la serva che si annoda ai tuoi piedi, vita dopo vita,